No, fatemi prendere il puto sul pat... Nooo Ok, uno si va nella cara a fianco Non c'ho ancora le armi per spararmi Ah, 99 Ok, ci sono Eh, si Ah, baffanile è blu Devo riavviare il gioco che sto laggando male Allora, fammi intanto togliere il cavo del mouse Da me, da me, da me Arrivo Qua da me, qua da me, qua da me Riginissimo È caricato il patty È caricato anche il... Il... Belvissimo Anche il... Locktane No, locktane Come si chiama? Crypto Ha un HP Ma era in due Eh, no Eh, sì Ah, sì Era in due Era patta e cripto Patta e cripto Sì, patta e cripto No, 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 infatti Non volevo dire il... Posso sbilanciare Se andiamo veloci Possiamo fare anche try Al sole Poi lo retti Perfetto il cripto Poi vengo a lootare Dobb Perfetto il misilare E' anche i Perfetto Perfetto Questa Perfetto Perfetto Fai Perfetto Ah, c'è un film Che vi ritrovato Nuna garabino Ä-妳 Uhum Eh, però Da vita Dai, hanno 120 di vita e io li faccio 119 col Mastiff Non posso letteralmente 1-shotarli Mario Comunque è assurdo quanto luce ti dà la cosa Ma secondo te perché gli SGP2 l'endano sempre qua Stavolta è scammato Stavolta è scammato Sì, però una viola solo Lascio 99 Quanti ambushi sto tunnel col caustic Quanti ambushi non funzionati Quanti ambushi non funzionati È vero anche questo Dai, due armor No, un armor solo È venuto qua per il calcio dell'emlock Il cannon non c'era? Siamo tutti quasi exorio Avevo tutti i ratoress Adoressa è gold È zaino d'oro Allora Qua mi sembra che trovo una parte Non so Magari fosse sempre così semplice Invece no No, su Kings Canyon Che quando ho il draghetto d'oro Dico Dai che è un bel crabber Così è random Devotion Giamatti, vengono, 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 vengono Oh, è vero, vero Push e in bolla Push e in bolla Push e in bolla Moccato Ce l'ho dietro Sto tirando un phoenix Se troppo sono morto Ma li vedo Ho ultato, l'hai ultato È la mia ultima Ce l'abbiamo sopra È un cheater mi sa, sai io ho ultimo apri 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 gassi push e la push la push la luce sa passata bacchissimo ma dove vuoi andare male ma dove vuoi andare grazie mille per il mio emlock d'oro che cazzo era quello sopra ma la mamma mia ma il gibo scusatemi chi era Quello sopra è il gibbo Non so chi era quello sopra ma distrutto Scarsissimo il gibbo No però io voglio il mio emlock Almeno ho fatto qualcosa da morto col casting Non voglio l'emlock d'oro Uh il secondo Stiamo a prenderlo qua Ma che non sembra meglio E c'è anche il mio crab Ma c'è qualche massif? No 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 Sì 301 brawler Armi da ping alto C'è un ratto e altri fin full Sì Oh tieni più questo vale Sì Nassù la carabina con la canna d'oro Se vi servono light Poi adesso Qui l'ha da la carabina tua? No No c'è il caricatore grigio Oh close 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 sta pushando È red uno Eh sì Passi rotto Gli ultati vengo in high ground con voi Non li vedo Oh un altro team Un altro team Un altro team Un altro team Quando No un hp Da me c'è un ombra C'è un ombra da me Allora mi resto Mi resto Io Vai a fettare Vai a fettare Ok E prendiamo controlli con la piattaforma Dovrebbero essere, proviamo che se ci prendono Sono a destra, sono a destra Infatti è rosso Che schifezza l'EMLO Stanno sparando anche l'altra DEM Tecnicamente Sì, sono l'altro team per partire Ok, ok, sono gli ultimi team Ok, quindi gli alliance sono qua Sì, sì, gli alliance sono qua Quello è nuovo per lì Andiamo a passare a sinistra? Sì, possiamo andare tutto a sinistra Ma però io, vuoi andare adesso? No, forse possiamo andare a cilai In realtà io Aspetterei per vedere che succede Qua siamo nella posizione tecnicamente più safe Vieni qua, vieni qua, vieni qua Ma non sono a destra, sopra? Sono andati sotto? Sono andati scissi Hanno fatto portal C'è nessuno qua, hanno tippato Oh, un knockdown d'oro Ritrovato Io non c'ho più Devotion C'ho un caricatore Munizioni leggeri ce le hai? Questa? Munizioni leggeri ce le hai? Sì, sì, tieni Uh, let's go Siamo con lì qua, eh, siamo con lì qua Sì? Crackata, crackata Io aspetterei Quanto c'è l'ultimo X? Eh, 84 Dai, ho finito i shieldini Tutto quanto le shield Tieni, tieni, tieni Loro sarà una corta breve, eh Il problema sarà Il problema sarà l'altro team Che era a sinistra Ci climb, ma non so da dove Ma finder, crackato Close la vritti dietro la roccia Che falle, questo PK No, no, no 46 C'ho solo light Il pat, il pat, il pat Crackato di nuovo Li ulto No, vanno dentro il carretto Sì, sì, sì Poi li posso ultare io Sì Ah, che mi piglia la mia ulti Non sto hittando, non sto hittando Ho hittato, ho hittato La vritt Distrutta, distrutta, distrutta L'ha ripreso, l'ha ripreso Sto sul TP io Sto sul TP Non posso prenderlo Sono lì Sono andato dietro il carretto Ma non sono due Sì, sono due Ma io ho visto sempre solo vritto e fatta Sono due Ma c'è l'altro team anche È uno l'altro team È uno È ma Possiamo star qua Non abbiamo la safe Possiamo anche pusharli No, no, no Abbiamo la safe Abbiamo la safe L'altro, dov'è l'altro più che altro? Eh, boh Sarà sotto da qualche parte Forse è lì All'autostrada Torlo sopra Ok, sopra non è È probabile che è lì sotto Che panno Eh, c'avete heavy? No, non c'è più niente Ah, non c'avete Ah, non c'avete... Ah, è lì dietro Eccolo Sì È lì in open È il 66 flash L'avrete caccata L'avrete caccata È il die l'ha ucciso No, l'ha ucciso loro Vabbè, eh... Ci chiamiamo la safe Fiammi qua Fiammi qua Eh, climb a destra, mi sa? Sì, col picco Che faccia? Sede in 2v1 se climb a destra Destra, destra Guardami, guardami, guardami La verità è da me Ma avete una nade per far risaltare la porta? Sì No, fatemi prendere il puto sul pat No Oh, la safe Oh Davriti, sei autoressa Davriti È morto, è morto Non ci credo Non ho preso il punto, maledizione Che palle, neanche io Sono le 18 in punto Minchia, le 18, perfetto E abbiamo il carice Ok Ok Il game è senza moni, tutto il tempo Mamma mia Il democchio l'ho usato come un forse nato all'inizio e poi non c'avevo più niente Potevo sparare più Ok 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 Ok